È bene stare comodi oppure no? Oppure la comodità è qualcosa che andrebbe evitata come la peste perché è un po' come qualcosa che cerca di tirarti nella sua rete come una sirena per Ulisse che cerca di trarlo in inganno e intrappolarlo? Lo vediamo in questo secondo episodio di Comfort Zone. Immagina un mondo dove la crescita personale non richiede salti nel vuoto, dove il vero progresso avviene all'interno della tua zona di comfort, dove vivere appieno non significa correre senza sosta sulla ruota del criceto delle aspettative altrui. Se anche tu sogni questa realtà, sei nel posto giusto. Ti do il benvenuto in Comfort Zone, il podcast del dottor Emilio Gerboni. Buon ascolto. Comfort zone. Comfort zone. Comfort zone. Ciao, io sono il dottor Emilio Gerboni e questo è il mio podcast Comfort Zone. Oggi, come ti ho anticipato, parliamo del concetto di comodità. Alla base del concetto di comfort zone che abbiamo approfondito nel primo episodio, chiaramente non esaurendo tutto quello che si può dire, perché solo su quella parola ci potremmo fare un podcast intero, e infatti ci ho scritto anche un intero libro bello corposo su la comfort zone. Parliamo di ciò che c'è alla base del concetto di comfort zone, cioè del concetto di comodità. La comodità nella nostra cultura e nella nostra società, diciamo che anche in questo caso ha una reputazione ambivalente. Se abbiamo detto che la zona di comfort ha la reputazione abbastanza pessima, diciamo così, la comodità invece oscilla a seconda delle situazioni e dei contesti, però tendenzialmente diciamo non è ben vista soprattutto nell'ambito della crescita personale e della formazione. Come dicevamo, è un po' vista come una tentazione che conduce l'uomo all'indebolimento e a diventare un mollaccione fragile, no? Quindi solo uomini mollaccioni cercano la comodità. Però questo crea grande confusione, diciamo, no? nel capire, ma io non voglio essere mollaccione, vorrei stare bene, però, cioè, perché devo stare scomodo per non essere mollaccione? No? E quindi si entra in un loop da cui non si esce più e cerchiamo quindi di sviscerare, quindi di andare un pochino a fare chiarezza sulla questione. Allora, innanzitutto, molto molto semplicemente, basta sempre, questo è un invito anche per generale per tutti, cioè andare a vedere l'etimologia delle parole aiuta spesso a chiarire i significati e quindi a farci capire delle cose che magari avevamo capito male perché appunto sono state distorte dalle traduzioni che vengono fatte abitualmente dalle persone che traducono, no? Ti ricordi il gioco che si faceva da piccoli, non lo so, se sei appunto della mia generazione te lo ricorderai, il gioco del telefono senza fili. Se sei di questa generazione adesso il telefono ha i fili, anzi no, non ha fili, è wifi, però diciamo che si parla su WhatsApp, su Telegram e così via, sulle chat, su Instagram, così, per cui anche lì comunque l'effetto può essere uguale, cioè che tu ricevi un messaggio e capisci traducendo per varie ragioni in un modo, distorcendo il significato di quello che ti è stato riferito. E fino a quando questo messaggio che viene passato di persona in persona arriva ad assumere una forma veramente lontanissima da quello di partenza. Ora, in questo caso diciamo che il concetto di comodità etimologicamente rimanda all'idea di dare forza, di fornire quindi un sostegno e un potenziamento a, a chi siamo, a quello che stiamo facendo, quindi un supporto che
ci dà forza, voglio sottolineare, cioè dare forza non mi sembra che sia segnale di indebolimento, no? Cioè proprio l'opposto, dare forza ti rinforzo, ti irrobustisco. Quindi la comodità è in realtà, dall'etimologia che non è opinabile, significa che una persona riceve un potenziamento, riceve un sollievo. E quindi il comfort, che è associato anche all'idea di sollievo, il sollievo è qualcosa che ci dà forza, che ci permette di andare avanti, che ci permette di perseverare, che ci permette di essere più determinati nella vita, che ci permette di fare le cose per bene, di essere più efficaci, di essere più efficienti. Quindi la comodità, nella sua natura più pura, è assolutamente positiva, perché la comodità è qualcosa che ci aiuta nella nostra vita e ci aiuta a sopravvivere e anche a vivere meglio e a dare il massimo di noi stessi. Quindi, da questo punto di vista, assolutamente promuovo la ricerca della comodità. Del resto, poi, diciamo anche una cosa, in realtà tutti quelli che ti invitano ad essere una persona forte, coraggiosa, che spacca le pietre con il solo sguardo, ti dicono che per temprarti dovresti allontanarti dalla comodità, ma poi tutti quelli che ti vogliono vendere qualcosa invece fanno leva proprio sulla comodità, ti seducono dicendo guarda, non devi fare nulla, facciamo tutto noi, liberati dai pensieri e otterrai questa cosa nel modo più facile, semplice e appunto comodo per te, senza che tu debba muovere un dito, muovere un capello e nemmeno una goccia di sudore per ottenere questo risultato. Pensiamo ad esempio ad Amazon Prime. Amazon Prime non è diventato il servizio di spedizione più diffuso nel mondo perché ti diceva vatti a prendere il pacco a piedi perché così ti tempri e diventi un uomo forte. Non mi sembra che questo è il claim di Amazon Prime, no? Quindi molti servizi fanno leva proprio sulla comodità per essere più attraenti, per essere più seduttivi, per conquistarti e fare in modo che tu apra il portafoglio e ting, dai il tuo soldino acquistando questo servizio che ti fornisce appunto un beneficio desiderato, sia di benessere psicologico che pratico, perché il fatto di ricevere un pacco a casa subito toglie tutta una serie di frustrazioni e in più appunto ottieni esattamente quello che vuoi e poi ti può servire nelle tue cose. Quindi quando ti viene venduta una vacanza, non ti viene venduta la vacanza, come dire, verrai torturato, i camerieri saranno scortesi con te, nell'aereo come dire, ti insulteranno le hostess e il pilota e la sedia sarà scomoda. Ora, è chiaro che infatti la scomodità solitamente è associata a low cost, cioè a povertà, no? Quindi c'è al fatto di non avere sufficienti quantitativi di denaro per potersi permettere quel servizio, per cui in realtà la scomodità è come dire il prezzo che deve pagare chi non ha i soldi. Scusa il gioco di parole, ma anzi no, era divertente effettivamente. E quindi, come dire, il fatto di essere, il paradosso un po' della situazione è che io devo diventare una persona forte, determinata e tutto, per poi arricchirmi e diventare quella persona che poi non fa più un cazzo, perché avendo la disponibilità fa in modo che gli altri facciano al suo posto e lui finalmente si può rilassare. Quindi a questo punto io dico vabbè, ma a questo punto mi rilasso io direttamente e la facciamo finita qui. No? Cioè, quindi effettivamente si entra un po' in un cortocircuito dal quale sembra non proprio facile riuscire a cavarsela, diciamo, qualcosa di buono. In realtà le cose sono molto molto più semplici
di quanto si possa pensare quando hai la chiarezza e le idee giuste sulla cosa. Quindi la distinzione fondamentale rispetto a quest'idea di comodità è proprio che la comodità ha due facce, ma come la maggior parte dei concetti in realtà hanno due facce, perché non esiste qualcosa di buono in sé e qualcosa di cattivo in sé. Nel mondo dell'esoterismo si parla di ottava alta, ottava bassa, di qualsiasi concetto, quindi la versione buona di un concetto e c'è la versione maligna dello stesso concetto. Quindi potremmo dire che la perseveranza all'ottava alta è la determinazione e all'ottava bassa è essere uno stalker, quindi essere fissato e ossessivo. Quindi lo stesso vale per la comodità e quella che io appunto di cui ho parlato anche nel libro, cioè molto semplicemente la distinzione tra comodità buona e comodità cattiva ci fa tornare molto semplicemente sempre all'etimologia che usiamo come centro per capire le cose. Quindi in questo caso, se la comodità buona è qualcosa che mi dà forza, la comodità cattiva sarà qualcosa che effettivamente mi indebolirà. Quindi io non posso decidere cosa è buono o cattivo per me in anticipo, perché intanto siamo tutti diversi, i contesti sono sempre diversi, ma potrò determinare cosa è buono o cattivo e uscire dal relativizzare le cose nel momento in cui questo qualcosa, in questo momento, in questo contesto, mi potenzia. E quindi io non devo togliermi dai pregiudizi per cui una cosa è sbagliata in assoluto e da evitare e un'altra cosa invece è un po' come il cibo, cioè diciamo che ci sono persone che sono allergiche a un cibo mentre altre invece no, e quindi quel cibo a cui sono allergiche per loro sarà il male. Quindi così vale per le parole. Una parola di incoraggiamento per me è una parola che abbatte quell'altra persona. E non è facile saperlo in anticipo, molte volte c'è bisogno di una calibrazione abbastanza importante, che significa conoscersi, capire, entrare nella logica della persona per capire qual è quella parola che a lei dà potenziamento invece che toglierlo. Chiaramente ci sono delle regole, dei parametri, delle generalizzazioni che si possono fare, però bisogna sempre stare attento alla soggettività e alle differenze che esistono tra persona a persona. Quindi noi possiamo essere potenziati dalle parole, così come dagli strumenti, dalle attrezzature, dalle conoscenze, e ci sono tante cose che possono potenziarci o altrettanto indebolirci. Rispetto a chi siamo e a quello per cui noi siamo orientati, cioè qual è la nostra direzione nella vita, qual è la nostra intenzione, cosa dobbiamo realizzare. Questo diciamo che molto semplicemente va a sciogliere il dubbio, cioè se un qualcosa che mi facilita l'esistenza mi sta potenziando perché io sono orientato verso qualcosa che appunto mi supporta, cioè se io devo avere velocità nel realizzare una cosa, la tecnologia mi aiuta in questo caso, perché io per esempio adesso sto facendo il podcast, senza la tecnologia non sarei supportato a sufficienza e quindi sarei indebolito e probabilmente sto podcast non sarebbe mai uscito. Quindi ci avrebbe messo più tempo. Potenziare significa anche velocizzarsi, no? Quindi se io mi velocizzo sono potenziato. Quindi diciamo che anche pedagogicamente molte volte noi ci chiediamo cosa sia giusto fare, no? Quindi tornando al discorso della relatività del comportamento, quindi essere duri o essere morbidi, no? La morbidezza è più collegata, associata alla comodità, ma secondo quello che stiamo dicendo adesso, in realtà comodo è ciò che mi dà forza. Quindi se una persona ha bisogno di durezza, per lui la durezza sarà comoda perché lo potenzierà. Viceversa, se una persona
ha bisogno di più morbidezza, di più dolcezza, quindi di essere incoraggiato invece che svilito e aggredito, quello sarà per lui il dare forza. È ovvio che poi ci sono gli estremi, nel senso che picchiare delle persone per fargli tirare il meglio, così come iperproteggerle, non sono pratiche, diciamo, pedagogiche per tirare fuori il meglio dalle persone, che aiutano appunto in generale, diciamo, sono sbagliate e basta. Ecco, gli estremi solitamente è molto difficile che vadano bene, se non per una persona su 1 miliardo, quindi non si può trasformare l'eccezione in regola, che è un altro degli errori che vedo fare abbastanza spesso. Quindi, ricapitolando, quello che stiamo dicendo è che la comodità va benissimo perché è da perseguire nel momento in cui ci sta potenziando, sta valorizzando chi siamo, sta valorizzando i risultati che stiamo cercando di raggiungere. Quindi, ad esempio, se io invece che fare tutto da solo ho un team di persone con cui collaboro, molto probabilmente sarò potenziato in quello che sto facendo, no? Non è che sarà un demerito il fatto che io vengo aiutato da delle persone. In certi casi l'aiuto di altre persone, anche in base a come viene fatto, invece può essere depotenziante. Questo, ad esempio, è il caso di chi soffre di panico, che solitamente riceve richieste di aiuto, quindi ti accompagno di qua, ti accompagno di là, e questo mi alimenta l'idea di incapacità della persona. Questo per fare un esempio nell'ambito della psicologia in senso più stretto, quindi dell'intervento psicologico su delle problematiche. Ok? Quindi la comodità va seguita in quanto il vero criterio per definirla è se mi potenzia. Se non mi potenzia e mi indebolisce, è la comodità cattiva. Per semplicità può essere compresa in questo modo. Tutto ciò che apparentemente ti porta verso un risultato facile e semplice, ma che sul lungo termine, più che sul breve termine, poi mi va a impoverire, a indebolire e a rendere più fragile, e tutto ciò che mi rende fragile non è comodo. Infatti è un po' proprio l'emblema di questa società, di quello che si critica, cioè che molte comodità in termine tecnologico ci hanno resi invece più fragili, meno immunizzati nei confronti delle difficoltà, nelle asperità della vita. Di conseguenza quelle non si possono chiamare comodità. La tecnologia ci aiuta nel momento in cui ci potenzia, ci aiuta ad adattarci al mondo in maniera più efficace e pratica, tirando fuori il meglio di noi. Io direi che per questo episodio spero che sia stato sufficiente per chiarirti un po' il concetto di comodità. Ti invito a ascoltare aspettando il terzo episodio, se non è ancora uscito, perché non so quando tu stia ascoltando questo podcast. Un saluto dal dottor Emilio Gerboni e come sempre stay cushy, not pushy. Ciao! Avete ascoltato Comfort Zone, il podcast del dottor Emilio Gerboni. Per accedere ai contenuti extra del podcast, registrati gratuitamente sul portale della Scuola di Evoluzione Comoda di Quiet Mood all'indirizzo www.quietmood.academy. Se vuoi iscriverci, puoi farlo all'indirizzo email info@quietmood.it. Ti aspettiamo al prossimo episodio. Stay cushy, not pushy.